Amici di Roblox e benvenuti in compagnia di Dino Baggio al Palacicogna di Ponzano, dove va in scena il big match della 19esima tra Montello e Conegliano, con gli ospiti che vogliono entrare in corsa per il podio. Per farlo devono superare la corazzata di Epp e compagni. Saranno gli ospiti a toccare il primo pallone di questo incontro. Inizia così ufficialmente Montello-Conegliano. Ziberi sulla destra, Favero. Veiseli poi occupa la posizione centrale sulla sinistra. Ora Finato che si accentra. Finato! Da fuori! Il destro con la rasoiata. Finato sblocca l'incontro al Palacicogna. Robazza alza la testa, va a lungo a cercare Leandrigno, che poi sbuca alle spalle dell'avversario. Leandrigno l'aveva... Favaro, la pressione di Leandrigno. Conegliano che riesce comunque a trovare questa palla splendida per Brusaferri, che l'aggancia, la palla resta in aria, ma arriva Robazza torna con calma il Conegliano. Leandrigno può puntare, trova un varco splendido per Panziera, che apre il destro sul primo palo. Sponga, Brusaferri insegue Leandrigno. Brusaferri brucia così l'avversario, quindi se ne va verso la porta di Robazza. Brusaferri con il destro ci mette la gamba, palla che va verso il calcio d'angolo. Ci arriva Robazza con calma, la pressione di Finato. Robazza è lucido e va corto da Leandrigno, che ora può puntare. Leandrigno, c'è il taglio di Panziera. Leandrigno passa Conegliano nella propria metà campo, che conduce ancora 1-0. La corsa di Brusaferri riesce a trovare una conclusione da una posizione defilata. Leandrigno resta dietro il Conegliano in attesa. Leandrigno d'esterno da Epp, che restituisce al 10. Leandrigno si coordina verso la porta, super sponga, cade a terra Panziera, ancora Leandrigno, mette fuori. Finato si salva così l'Atletico Conegliano con questa parata da incorniciare attraverso una mix card di Roblox di Sponga. Sponga può andare lungo a cercare un compagno. Taka interviene molto bene, l'aggancia e quindi fa anche ripartire il contropiede per il Montello. Taka si accentra, poi se la riporta verso l'esterno. Taka! Ibrahim Taka fa tutto lui, riconquista il pallone nella propria metà campo, riparte, sterza e davanti a Sponga è freddo e lucido. Tocco morbido, 1-1. Epp, il capitano Coppe lo attende, De Piccoli non lo affronta, quindi Coppe lo punta, lo brucia sulla sinistra. Coppe, la conclusione di rimessa Montello, che ha dei grandissimi tiratori. C'è Bertoni, la palla però è fuori da Epp, che incrocia, non ha un soffio, ha un respiro da Ziberi. Pressione di Panziera, si abbassa anche Fasanella, perde una palla in una zona di campo proibita e quindi il Montello con Panziera non sfrutta l'occasione. Bravo Sponga in uscita. Il tocco di Taka che sta per arrivare sul destro di Leandrigno, c'è anche Coppe, arriva al destro di Leandrigno, deviazione di Sponga e Panziera come un rapace d'area sbuca dal secondo palo. La girata di Panziera vale il vantaggio Montello. De Piccoli, la pressione di Leandrigno che gli porta via il pallone. Taka, Nicoli, bello il filtrato per Leandrigno da solo, una finta, Leandrigno! Tunnel al portiere, gol di esterno, gioca bunito di Leandrigno e Montello fa 3-1, fa sembrare facile quello che non è il numero 10 del Montello. L'esperienza, la classe, la qualità di Leandrigno, che ha saputo sfruttare l'ultima occasione, ma intanto Conegliano in avanti, con Finato che si gira bene, Robazza deve allontanare Nicolati, ma ancora Conegliano in avanti, con De Piccoli per l'inserimento dall'altra parte d'esterno, torna in tempo De Piccoli, è in caduta, fa ripartire la propria squadra con Veiseli, una finta, se la sposta sul sinistro, dentro da Ziberi con il tacco. Coppe, ancora 3-1 al punteggio, Coppe insiste da solo sulla sinistra e riesce ad andare via anche a Favaro alla fine, davanti a Sponga, lo salta Coppe con il tacco. Leandrigno lo attende, Carbucci non lo affronta, gli dà modo di eseguire i propri dribbling e mette questa palla a rimorchio su chi ci arriva Panziera. Leandrigno si fa tutta la fascia laterale di sinistra, il numero 10, dirige l'orchestra Leandrigno e Panziera suona il gol. Play Conegliano che va dietro, una finta a bruciare l'avversario, palla in mezzo, spunta Brusaferri, c'è ancora tempo, 4-2, accorcia il Conegliano. Veiseli chiede a Favaro di salire, Veiseli poi va al centro, Ziberi a sinistra, Finato verso il primo palo, Robazza, Ziberi rischia quasi di farti portare via, palla dall'altro, numero 10 sponda Montello, la porta è sguarnita, Bertoni verso la porta al palo, Favaro, il tocco, non ci arriva Nicoli, quindi Brusaferri cerca ancora il compagno, azione confusa con Ziberi, si muove nell'intervento Bertoni, la palla resta lì e arriva il sinistro lentissimo che fa alzare in piedi il pubblico di casa. Dice che basta così Leandrigno, il sinistro di Leandrigno vale 5-2 Montello. Ziberi aspetta Leandrigno, Favaro apre a destra, Brusaferri ancora da Ziberi al limite, Ziberi! Che mancino di Ziberi! Lascia letteralmente sul posto Robazza, non la vede nemmeno partire, il gol che vale 5-3. Manciate i secondi d'anticipo
Si chiude l'incontro, si chiude il big match della 19ª giornata tra prima e terza in classifica di C1 e Regione Veneto. È il Montello Futsal a portare a casa con un 5-3, 3 punti importanti. Ribalta tra l'altro il risultato dell'andata con cui il Conegliano vinse in casa la sesta giornata per 3-1.